A un anno di distanza il Festival delle Bellezze torna a Cargeghe davanti alla chiesetta di Santa Maria e Contra. Questa sera una importante compagnia di artisti presenta uno spettacolo tratto dall'opera L'uomo che volle essere Peron di Giovanni Maria Bellu. Ad aprire la serata la corale studentesca Città di Sassari, come sempre diretta dal maestro Vincenzo Cossu. L'inglese, che era un professionista, cadde di schianto. Lo contarono per più di 30 secondi e, visto che non dava segni di risveglio, gli lanciarono sulla faccia una bella secchiata d'acqua. Metà andò a finire sulla faccia del tenente Peron, che sussurrò: "L'abbiamo steso!" Gavino, l'opera di Giovanni Maria Bellu è una storia fantastica che si svolge tra Mamoiada e l'Argentina. Credo che la tua arte non avrebbe potuto trovare un contesto più appropriato. Sì, se parliamo dal punto di vista geografico di questo viaggio da uno estremo all'altro del mondo, certamente. È una storia fantastica, una sorta di leggenda che si è sviluppata all'interno del paese di Mamoiada. Io ho inserito la musica cercando di stare il più possibile aderente ai due contesti geografici, cioè all'America Latina e alla Sardegna, cercando anche di trovare all'interno, come dire, del discorso generale globale un filo di continuità. E com'è lavorare con questi artisti? Ricordiamoli: Alessandro Lai, Francesca Pani e Giancarlo Biffi. Sono stati molto bravi, soprattutto per il fatto che appunto trattandosi di una storia di fantasia, di leggenda, e di questo ne sono assolutamente convinto, sono stati molto bravi a renderla quasi credibile e soprattutto a estrapolare dal romanzo di Bellu diciamo una cornice e una scrittura teatrale. Non era assolutamente semplice. Giancarlo Biffi in particolare è stato molto bravo e poi i due attori bravissimi nell'interpretare i personaggi.